L'amore è la forza più grande che esiste, è il dono più bello anche che Dio ci ha fatto. L'amore non si compra, non si vende, non si scambia. L'amore si dona, si riceve e si moltiplica. L'amore non ha confini, non ha limiti, non ha ostacoli. L'amore supera ogni distanza, ogni differenza, ogni difficoltà. L'amore non si arrende, non si stanca, non si spegne. L'amore resiste, persevera, rinasce. L'amore non è solo un sentimento, una parola o un gesto. L'amore è una scelta, una promessa, una testimonianza. L'amore non è solo per pochi, per i fortunati, per i meritevoli. L'amore è per tutti, per i bisognosi, per i peccatori. L'amore non è solo questo mondo, per questa vita, per questo tempo. L'amore è per l'eternità, per il paradiso e per Dio. L'amore è la speranza che ci fa vivere, è la luce che ci fa vedere, è la gioia che ci fa sorridere. L'amore è il senso della nostra esistenza, è il motivo della nostra fede, è il frutto della nostra preghiera. L'amore è il volto di Cristo, è il cuore della Chiesa, è il segno dei Santi. L'amore è tutto ciò che conta, è tutto ciò che serve, è tutto ciò che vogliamo. L'amore è Dio, è Dio, è amore. Trenta secondi per te, ma sono stati un po' di più. Ciao! Ciao!